Ciao ragazzi, buongiorno a tutti e benvenuti sul mio canale Cantare in Libertà. Eccoci nello spazio riservato a come imparare delle canzoni semplici da suonare al pianoforte. Oggi vediamo un brano bellissimo dei Doors che è Light My Fire. Cantare in Libertà Bene ragazzi, questa canzone si compone nella strofa di soli due accordi che sono La minore, quindi sappiamo che il Do si trova a sinistra dei due tasti neri, andando indietro Si La, quindi le note La, Do, Mi formano il La minore e poi di Fa diesis minore, quindi andando indietro questo è Sol Fa, questo è il Fa diesis, La, Do diesis, forma il Fa diesis minore e la canzone fa così. E poi si arriva subito al ritornello che si compone di quattro accordi che sono Sol maggiore, quindi Do, Si, La, Sol, Sol, Si, Re, poi ci sarà La maggiore accanto, La, Do diesis, Mi, La maggiore, poi avremo il Re maggiore, quindi se questo è il Do, Re, Fa diesis, La, forma il Re maggiore, ed infine anche il Mi maggiore, quindi accanto Mi, Sol diesis, Si, avremo il Mi maggiore. E la canzone di ritornello fa così. Come on baby, let my fire, come on baby, let my fire, try to set the night on fire. Questa è la struttura del ritornello, poi si ripete la strofa e gli accordi restano sempre gli stessi. Bene, come abbiamo visto anche questa era una canzone davvero semplice da suonare al pianoforte, io vi lascio come sempre in descrizione la diteggiatura per entrambe le mani, e in più dei link su come imparare gli accordi al pianoforte, ed un link su dove trovare il testo con gli accordi. Ciao, alla prossima! Ciao, alla prossima!